83. Past tense 3. Passato 3. Passato 3. To make a call. Telefonare. Telefonare. I made a call. Ho telefonato. Ho telefonato. I was talking on the phone all the time. Ho telefonato per tutto il tempo. Ho telefonato per tutto il tempo. To ask. Chiedere. I asked. Ho chiesto. Ho chiesto. I always asked. Ho sempre chiesto. Ho sempre chiesto. To narrate. Raccontare. Raccontare. I narrated. Ho raccontato. Ho raccontato. I narrated the whole story. Ho raccontato tutta la storia. To study. Studiare. Studiare. I studied. Ho studiato. Ho studiato. I studied the whole evening. Ho studiato tutta la sera. Ho studiato tutta la sera. To work. Lavorare. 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 I worked. Ho lavorato. Ho lavorato. Ho lavorato. I worked all day long. Ho lavorato tutto il giorno. Ho lavorato tutto il giorno. to eat. Mangiare. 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 I ate. Ho mangiato. Ho mangiato. Mangiare. I ate. Ho. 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 Ho.